Preghiera del mattino Signore Gesù, Tu che ami i miti e gli umili, bandisci dai nostri cuori ogni orgoglio e ogni ambizione umana, purificali dal tarlo crudele della gelosia e concedici la grazia di scegliere il posto più umile, secondo l'esempio del Tuo profeta più grande, che non si riteneva degno nemmeno di abbassarsi, come un servo, a scioglietti il legaccio del sandalo. Amen Grazie